Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerai i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco Edronax Pfizer SRL, ultimo aggiornamento, 31 marzo 2022. Cos'è Edronax? Confezioni, informazioni commerciali sulla prescrizione, indicazioni, posologia, controindicazioni, avvertenze speciali e precauzioni di impiego, interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Assumere Edronax durante la gravidanza e l'allattamento. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Sovradosaggio. Proprietà farmacodinamiche. Proprietà farmacocinetiche. Dati preclinici di sicurezza. Elenco degli eccipienti. Farmaci esteri. Cos'è Edronax? Edronax ha un farmaco a base del principio attivo reboxetina metansulfonato, appartenente alla categoria degli antidepressivi e nello specifico altri antidepressivi. È commercializzato in Italia dall'azienda Pfizer SRL. Edronax può essere prescritto con ricetta RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Confezioni. Edronax 60 compressi 4 mg. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Titolare: Pfizer Italia SRL. Concessionario: Pfizer SRL. Ricetta: RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Classe A. Principio attivo: reboxetina metansulfonato. Gruppo terapeutico: antidepressivi. Forma farmaceutica: compressa. Indicazioni: la reboxetina è indicata nel trattamento acuto della depressione/depressione maggiore e per il mantenimento del miglioramento clinico nei pazienti che inizialmente hanno risposto positivamente al trattamento. Posologia: le compresse di reboxetina sono per uso orale. Adulti. La dose terapeutica raccomandata di 4 mg 2 volte al giorno, BID, ovvero 8 mg/vie somministrati per via orale. Il trattamento può essere iniziato con la dose consigliata. Se dopo 3-4 settimane la risposta clinica non ha completa, la dose somministrata può essere aumentata a 10 mg/vie. La massima dose giornaliera non deve superare 12 mg/vie. La minima dose efficace non è stata ancora stabilita. Pazienti anziani. Negli studi clinici condotti negli anziani, la reboxetina è stata somministrata alla dose di 2 mg BID. Tuttavia la sicurezza e l'efficacia non sono state valutate in studi controllati verso placebo. Perciò, come per tutti gli antidepressivi non valutati in studi controllati verso placebo, la reboxetina non può essere raccomandata. Uso nei bambini e negli adolescenti di età inferiore ai 18 anni. La reboxetina non deve essere utilizzata per il trattamento di bambini e adolescenti al di sotto dei 18 anni di età, vedere paragrafo 4.4. Pazienti con insufficienza renale o epatica. La dose iniziale nei pazienti con insufficienza renale o epatica deve essere di 2 mg BID. Tale dose può essere aumentata sulla base della tollerabilità del paziente. Controindicazioni: ipersensibilità nota alla reboxetina o ad uno dei componenti del prodotto. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. Assunzione da parte di bambini e adolescenti di età inferiore ai 18 anni. La reboxetina non deve essere utilizzata per il trattamento di bambini e adolescenti al di sotto dei, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Studi in vitro sul metabolismo indicano che la reboxetina è metabolizzata primariamente dall'isoenzima CYP3A4 del citocromo P450. La reboxetina non è metabolizzata dal CYP2D6. Pertanto ci si deve aspettare che, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Assumere Edronax durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere Edronax durante la gravidanza e l'allattamento? Gravidanza. Non sono disponibili risultati di studi clinici sull'esposizione alla reboxetina durante la gravidanza. Tuttavia, i dati di sicurezza riguardanti la fase successiva alla commercializzazione del prodotto su un numero, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Sebbene involontari sani, la reboxetina abbia mostrato di avere effetti trascurabili sulle prestazioni psicomotorie, tutti i farmaci psicoattivi possono alterare le facoltà mentali e fisiche. I pazienti devono essere, pertanto, avvisati di evitare compiti potenzialmente pericolosi, come guidare un'automobile o usare macchinari sino a che non venga accertato che le capacità non siano state alterate. Effetti indesiderati. Negli studi clinici la reboxetina è stata somministrata a più di 2100 pazienti, di cui 250 circa hanno ricevuto il farmaco per almeno 1 anno. Le informazioni riportate nella tabella, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa.
Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio. Gli studi di tossicità acuta condotti negli animali mostrano una tossicità molto bassa caratterizzata da un ampio margine di tollerabilità rispetto alle dosi farmacologicamente attive. I segni clinici e le cause di morte erano correlati a stimolazione del sistema nervoso centrale, soprattutto sintomi convulsivi. In pochi casi durante gli studi clinici sono state somministrate dosi superiori a quella raccomandata, da 12 a 20 mg/die, per periodi variabili da pochi giorni ad alcune settimane. I disturbi segnalati comprendevano ipotensione posturale, ansia e ipertensione. Gli anziani possono essere particolarmente sensibili al sovradosaggio. Negli studi clinici condotti prima della commercializzazione del prodotto, sono stati segnalati 5 casi di sovradosaggio con reboxetina da sola o associata ad altri farmaci. La quantità di reboxetina ingerita da sola era di 52 mg in un paziente e di 20 mg in associazione ad altri farmaci in un altro paziente. I restanti 3 pazienti avevano ingerito quantità sconosciute di reboxetina. Tutti i 5 pazienti si sono ripresi completamente. Non ci sono state segnalazioni di anomalie dell'ECG, coma o convulsioni in seguito al sovradosaggio di reboxetina da sola. Nell'esperienza dopo la commercializzazione, ci sono state alcune segnalazioni di casi di sovradosaggio in pazienti che assumevano solo reboxetina. Nessuno di questi ha avuto esito fatale. Casi di sovradosaggio non fatale sono stati riportati per pazienti che avevano assunto fino a 240 mg di reboxetina. Un caso di sovradosaggio fatale è stato riportato in un paziente che aveva ingerito reboxetina associata ad amitriptilina, a dosi sconosciute. In caso di sovradosaggio si raccomanda di controllare la funzione cardiaca e i segni vitali. Possono essere richiesti interventi generali di supporto sintomatico e paraemetici. Proprietà farmacodinamiche. Categoria farmacoterapeutica. Altri antidepressivi, codice ATC, N06AX18. La reboxetina ha un inibitore altamente selettivo e potente del reuptake della noradrenalina. Ha soltanto un debole effetto sul reuptake della serotonina, proprietà farmacocinetiche. Dopo somministrazione orale in volontari sani di una dose unica pari a 4 mg di reboxetina, il picco plasmatico era di circa 130 mg/ml ed è stato raggiunto dopo 2 dati preclinici di sicurezza. La reboxetina non ha indotto mutazioni geniche nei batteri o nelle cellule di mammifero in vitro, ma ha causato aberrazioni cromosomiali nei linfociti umani in vitro. La reboxetina non ha elenco degli eccipienti: cellulosa microcristallina, calcio fosfato di basico di idrato, crospovidone, silice colloidale e idrata, magnesio stearato. Fonte: foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile, iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini. Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.